Stiamo per salire sulla Carranccia La ruota, quella è una mica trasparente Guardate la nostra, comico com'è felice di essere qui Dura 16 minuti E' bellissima Ciao Oggi mangiamo hawaiano con Kumiko Kumiko si è tagliato i capelli Avete 5 secondi per scoprire dove Ok, mi senti? Ecco qua, si è tagliata i capelli Si è tagliata la frangetta Adesso noi ci mangiamo questa cosa Oggi non so ancora dove si va Sarà una giornata un po' così random Ma penso che ci divertiremo Io ho preso questa insalata col pollo e l'arance Mentre Kumiko questa è col tonno Praticamente un tonno Questa è tipo la potato salada La sapere anche Kumiko Ci vediamo dopo Bene, stiamo per andare con Kumiko Sai come si dice Canrancia? Canrancia? Ruota panoramica Ruota panoramica Ruota panoramica Ruota panoramica Perfetto Seguiamo Kumiko che ci porta sulla ruota panoramica Forse Oh, l'ha detto giusto Qua c'è un'esibizione di macchine La macchina della polizia giapponese Guardate com'è moderno questo posto comunque Stiamo per salire sulla Carrancia Praticamente siamo in decisione Se prende la gondola Vabbè La gondola quella clear O la gondola colorata Vabbè Alla fine abbiamo scelto Di prendere quella trasparente Perché io volevo fare quella trasparente Ecco qua che è arrivata la nostra Trasparente Guardate la nostra Kumiko Com'è felice di essere qui Oh mio Dio Sta dicendo di non morire Oh, guarda C'è il panorama del La nostra Kumiko è felicissima di essere su questa canrancia Oh mio Dio Non è divertente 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 Qua vediamo Attivate i sottotitoli che ve li scrivo Perché è divertentissimo Guardate che bella vista Dura 16 minuti È bellissimo Meravigliosa esperienza Sulla ruota panoramica trasparente E' divertente E' divertente E' divertente Siamo al top del top Kukoi chiamata E' un altro Non è vero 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 Il tramonto Ti sta scendendo Do da o ta? No Mi stiamo ascolta Ottolini È stranissimo Perché sembra di essere all'aperto Ma siamo all'interno Tutto finto Tutto finto E ci sono tutte le high brand Sembrano le mie scuole superiori Non c'è Se vanno qui Non mi chiedono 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 Vabbè Oggi Kumika è particolarmente felice Sapete cosa mi ricorda? The Truman Show L'avete mai visto? Sapete la scena finale? Lei non l'ha mai visto Voi l'avete visto The Truman Show È un film vecchissimo Magari qualcuno di voi lo conosce E qui stanno per fare un concerto Ma c'è troppa gente Adesso siamo alla ricerca di alcuni vestiti per Kumiko Questa è un po' da dottoressa Vabbè intanto la nostra Kumiko si sta provando il primo outfit Ne proverà ben due E poi ci scrivete nei commenti quali dei due preferite Ok? Guardate quanto è contenta questa tipa Di mandarti questo frappuccino Adesso ci prendiamo un caffettino da Starbucks Vabbè Lei si è presa un latte di soia Neanch'io Io però caldo Ci siamo spostati perché c'erano i divani a un metro di distanza l'uno dall'altro Allora ci siamo messi qua Vabbè Ci gustiamo questo caffè È stata una giornata divertente Divertente? E vabbè Quindi ci siamo divertiti Abbiamo portato a Udaiba Ditemi se verreste a Udaiba Vabbè Ditemi se vi piaceva il look di Kumiko col vestito bianco Stiamo guardando dei vecchi video Vecchissimi miei Di quando facevo i live con la band italiana Vedete se mi trovate dove sono Eccomi qua Quello là dietro è questo No Eccomi Eccomi In so many nights I can't wonder If I could ever be the star But no time I'm here I realize that my dreams Will never disappear Come on You're not a pretty serious You don't understand I'm started by So lovely Fentress I'll see you Shine us You're not a pretty serious In a thousand eyes That we get to So sad This good girl Meet the face of the world tonight Sì Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Adesso lo fa Kumiko che faceva tanto la figa Lei ce lo fa a level expert Guardate quanto è brava Kumiko 23 anni ma non è brava Una è brava Sare arrivato al cinquantesimo tra 500 ruoti che l'hanno fatto Però è stato divertentissimo Però è figo che ti fanno fare queste cose Perché ti fanno capire quanto sono veloci e quanto faccio cagare io Ho tagliato tutti questi capelli Però ho tagliato i capelli almeno di tanto così Io non me ne ero accorto Voi ve ne eravate accorti Scrivetecelo nei commenti Che noi intanto ci guardiamo questo meraviglioso tramonto Con le navette di Odaiba Guardate che bello A ripeterci Vi ricordiamo che Flower il nuovo singolo di Sebastiano Serafini è ora disponibile nei maggiori digital store Guardate che bello